La moto certe volte non è solo cavalli, prezzo, dimensioni e tutti gli altri fattori oggettivi. Molte volte questi fattori non contano proprio niente e la moto è solo il ricordo che si ha di lei e che in fondo si ha di se stessi. Ad esempio io sono legato a certe moto della mia infanzia, di quando ero ragazzino, certe moto che non ho mai avuto né guidato, mai posseduto, eppure restano lì, importanti, legati a certi fatti e a certe persone della mia vita. Ma la Guti Grizzly, piccola sì, ma mica un giocattolo. Ce n'era una, la vedevo tutti i giorni, stava dietro la vetrina di una concessionaria vicino a casa mia. Io ci passavo davanti in tram quando andavo alle elementari. L'ho sognata tanto, poi è arrivato l'inverno, le vacanze di Natale, c'era un fiocco sul manubrio e poi al ritorno a scuola la moto non c'era più. A marzo ai giardinetti un bambino faceva il fenomeno con quella Grizzly e io lo guardavo e non ho mai provato tanta invidia. Honda VT500 Custom, venne qualche anno prima della Shadow di cui abbiamo parlato recentemente. A vederla oggi è piccola, non è che sia un capolavoro, ma è ancora carina. Mio padre mi ci portò a spasso una volta, quando il casco non era ancora obbligatorio, eravamo vicini al mare, andavamo piano piano, ma mi sembrava di andare forte. E soprattutto quella mi sembrava la moto più bella del mondo. Suzuki RGV Gamma 250, 54 cavalli di potenza contro i circa 2, ma forse anche un po' meno, del mio Piaggio 6. Mi ricordo l'odore forte del due tempi e l'immagine da moto racer, da sportiva vera, ce l'aveva un mio amico che ci andava spesso al Mugello, fin quando un giorno non tornò senza moto perché l'aveva piegata. Io comunque il Mugello non sapevo neanche bene cosa fosse. Yamaha Super Tenere 750. Una sera a casa con l'amico fidato, era giugno, una cartina dell'Europa in mano, a immaginare il viaggio da fare, altro che Interrail, sarebbe stato bello farlo con una Super Tenere, chilometri, comodità, una tenda, lo zaino in spalla e tutto il corollario. Certo sarebbe servita la patente e sarebbero serviti i soldi per comprare la moto, ma questo di fronte ai sogni è soltanto un dettaglio. Kawasaki ZXR 7,5, bianca e verde, cattivissima con quei convogliatori tubolari, divenne un mito dopo le vittorie di Russell in Superbike. Ce n'era una, lo ricordo, al mare quando ero ragazzino e mi ci sedetti sopra facendo finta che fosse mia. Mentre decantavo convinto a un'amica il brivido della piega, arrivò il proprietario legittimo col casco in mano e mi fece scendere.